Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Adesso come vedete sto facendo la seconda puntata del Ruba Cassaforte. Siamo qua che adesso vi sta facendo vedere l'asilo, no? Non in tanti non ci giocano, non fanno le animazioni sull'asilo, però comunque infatti proprio per questo quasi nessuno sa dove è la cassaforte, no? Io ve lo farò vedere come sull'ultima volta. Allora, vedete qua dove c'è tutto l'incastro degli scivoli, no? Poi venite qua tra quello rosa e azzurro, camminate in avanti ed eccovi qua, in una stanza tutta qua sotto. Vi prendete la vostra solita bomba, che adesso non troppo, ok? La piazzate, la prendete, la piazzate, poi boh, ed eccomi qua i soldi.